La presenza del nostro gonfalone come dei gonfaloni di tutte le città della città metropolitana danno il significato dell'essere qua. Essere qua vuol dire costruire memoria, costruire memoria vuol dire costruire presente e futuro e oggi mi sono ricordato quando da giovane sindaco sono arrivato il 10 agosto in una città che è un po' a ranghi ridotti, che pensa all'estate e vedere questa piazza piena dà un bel significato dell'esserci e del perché esserci. Non è dovuto, è voluto.